Can't hear my soul, only you, can't hear my soul. Luna, tu, quanti sono i canti che risuonano, desideri che attraverso i secoli ha insolvato il cielo per raggiungerti. Porto per poeti che non scrivono e che il loro senno spesso perdono. Tu accogli i sospiri di chi spasima e regali un sogno ad ogni anima. Luna che mi guardi adesso, ascoltami. Che l'amore può nascondere il valore come al fuoco di bua brucia dell'anima. Eccolo l'amore che restiene il nostro cuore e la forza che tutto muove e illumina.